Ciao Putei, e nonno ve conta, sempre qua assieme all'orso grande e all'orso piccolo. E la storia di Ancuo, il leone e il lupo. Ah, finalmente te gocciapà, piccolo ladro, e esclamò il leone che era andato a prendere il sole fuori dalla sua caverna e si era trovato tra le sate un topoin. E il poveretto, uscendo da un buco sottoterra, era cascato senza accorgersi proprio in mezzo alle sate del leone. Eh sì, era proprio un ladro, hai capito? Anche adesso quel soggetto veniva dall'aver fatto un'accurata esplorazione della grotta del re di foresta e si trovava quasi sempre un buon bocconcino da mangiare. Maestà, abbi pietà di un povero sorsetto, e che incomincia a pregare il sorse. Sì, io riconosco qualche volta robo un po' nella tua caverna, ma mi porto via robe che per te ormai sono piccole, insignificanti, e ti sei tanto grande, tanto potente. E Leone, un po' stupito dal coraggio del sorse che osava pregarlo di risparmiargli la vita, cioè. E un po' anche soddisfatto di tanta sincerità e un po' anche orgoglioso della sua forza e della sua potenza, e che avuto un attimo di esitazione sto leone. E il che dice, e mi doveria lasciarti in vita dopo che ti mi hai sempre rubato tutto quel che ti ha potuto? Sì, concedimi sta grazia, io non ruberò più niente, ma forse un giorno può darsi che anche ti restituisca il beneficio che ti me fa un cuore. E che si è messo a ridere Leone, ti, sorsetto, dato soldi, te pensi di restituirmi qualcosa a me. Ma non ti sa che non ti vale niente rispetto a me? Ma te sa che con la sua sata di mie te potrebbe schiacciare come che te fosse un piccolo verme. A ogni modo, siccome che Leone quel giorno gli era anche di buon umore e non aveva neanche voglia di arrabbiarsi, ma solo di godersi il riposo, visto che gli era il sole, in santa pace resterà e libererà il sorsetto. Da allora il sorse però gli ha tenuto fede a parola e non gli capiva niente a Leone, anzi stava sempre da vicino per tenere compagnia, per servirlo se era il caso, ma per quanto che fosse nelle sue possibilità, poveretto. Ma un brutto giorno, in socchia zona, si arrivava ai paroni di un circo equestre e che aveva bisogno appunto di catturare dei leoni, ma di catturarli vivi per farli lavorare davanti al pubblico dopo averli domati. E è così che il nostro leone, come altri dei suoi compagni, è cascato sulla trappola e si è impigliato su una rete che aveva mai sotto, ma cioè era resistente e in più era rigata con una fune grossa. E il leone ha cercato anche di liberarsi con le sue sate e ha cercato di rompere le maglie con le sue unghie, ma non c'è niente da fare. Più che si dava da fare e più stretto si trovava nella rete. E siccome che si era allontanato dalla caverna in cerca di preda, il sorsetto si era accorto subito che il suo padrone e amico gli era prigioniero di quella rete e che non poteva più liberarsi. E il leone ha cominciato a ruggire lamentosamente, si lamentava insieme ai suoi compagni di prigionia. E il sorsetto ha riconosciuto subito la sua voce ed è là a corso di tutta premura. Adesso te libero mio, ha detto, ma sta tranquillo, se no te mi rendi le robe più difficili di quel che sta fermo. E il leone ha cercato di mantenersi più calmo che poteva, ma anche se aveva una gran smania di vedersi liberare e aveva paura che i cacciatori tornassero. E il topo non avesse avuto tempo sufficiente per fare il suo lavoro di liberarlo. E invece il nostro bravo sorsetto che ha cominciato a rosicchiare
con tutti i suoi denti che aveva a gusti, una maia, pon'altra, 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 finché il buso di Arete già diventava abbastanza grande perché il leone potesse scampare. E il re leone già passava a testa attraverso il buso e poi via via per la foresta a grandi salti, intanto che il topoin faceva di tutto per tenersi da trio, però lo rincorse fino a raggiungerlo nella sua grande grotta sicura. Ha tu visto che avevo ragione e che dice allora il sorriso, quando che ti ho promesso di renderti il beneficio che ti me facevi lasciandomi vivo? Ah, se è proprio vero, che ha messo leone. E ora non che credevo, ma anch'io, dopo queste circostanze, devo riconoscere che senza di te sarei ancora prigioniero di uomini. E non si può mai essere sicuri di noi altri, anche se siamo i più forti, e non abbiamo mai da pentirsi di fare una buona azione, perché prima o dopo l'imprevisto e anche l'impensato può sempre succedere e anche ti ricompensa. Ciao Putei, alla prossima.